Dimmi una cosa ragazza, sei felice in questo mondo moderno o hai bisogno di più? C'è qualcos'altro che stai cercando? Sto precipitando, in tutti i bei momenti mi ritrovo a desiderare il cambiamento e nei brutti momenti ho paura di me stesso. Dimmi qualcosa ragazza, non sei stanco di cercare di riempire quel vuoto o hai bisogno di più? Non è difficile resistere così tenacemente? Sto precipitando, in tutti i bei momenti mi ritrovo a desiderare il cambiamento e nei brutti momenti ho paura di me stessa. Ho toccato il fondo, guarda mentre mi tuffo, non arriverò mai a terra, mi schianto contro la superficie dove non possono farci del male. Siamo lontani dal superficiale adesso, sulla superficie, superficie, sulla superficie, superficie, sulla superficie, superficie. Siamo lontani dalle superficie. Siamo lontani dalle superficie adesso, ho toccato il fondo, guarda mentre mi tuffo, non arriverò mai a terra, mi schianto contro la superficie dove non possono farci del male. Siamo lontani dalla superficie adesso. Siamo lontani dalla superficie adesso.